Signore e signori, buonasera. Ma ora in onda in Eurovisione un'edizione speciale di novantesimo minuto, che per l'occasione prende il nome di cinquantesimo minuto. A seguire il documentario a cui la festa, vi auguriamo buona visione. Il documentario a cui la festa, vi auguriamo buona visione. Ciao e benvenuti a questa edizione speciale di cinquantesimo minuto. Apriamo subito con la notizia del compleanno del noto bomber Mauro Bonizzoni, di cui vi mostriamo una diapositiva. Per l'occasione abbiamo raccolto alcuni contributi dalle persone che lo conoscono. Prego quindi la regia di agevolare il servizio. Grazie. Nasceva cinquant'anni fa questo bel bambino, che crescendo ha sperimentato varie attività e passioni, di cui vi mostriamo qualche diapositiva. È passato da animalista, a nuotatore e sub. Pilota di Formula 1 Cantante Gastronomo Velista Trasformista Architetto, idraulico e pittore, oltre a mille doti nascoste. In caso di emergenza, sa come risolvere ogni problema. Lo chiami e lui interviene. Medioman! Aiutami tu! È la casa di Medioman questa! E ora si... No, no, Zorro non va bene! Ha sbagliato! Medioman! Vabbè adesso... Può diventare chiudo, eh! Cos'è? No, Arle... Chiorparò, Chiorparò! Deve essere Medioman! No, guarda... Minni no! Ma viene tutto, ma dimmi! E allora? Ah! Donna! È arrivato? Chi? Medioman! Non si ricorda neanche come si chiama! Siamo a pochi! Ha sempre, o quasi, delle idee meravigliose in testa. Anche da malvivente, nonostante la parentesi da carabiniere. Crescendo, si è poi avvicinato al mondo della moda. Ed è la meditazione, non trascurando l'interesse per l'enologia. Nonostante i molteplici impegni, trova lo spazio per un po' di cultura. Anche se questo lo affatica parecchio. L'età avanza e quindi anche gli acciacchi incominciano a farsi sentire. Sarebbe quindi ora di un sano e meritato riposo. Magari al mare. Magari al mare. Inutile dire che comunque l'unica, vera, grande e intramontabile passione rimane quella per il calcio. Giocato. Premiato. Allenato come sosia. E tifato. E comunque si sa che nella vita ci vuole e lui ce l'ha, perché ci sono molte persone che li vogliono bene. Ma non è solo fortuna. Certe cose bisogna meritarsele. Così come, caro biscottino, ti sei meritato una personcina che in questo giorno speciale ti ha voluto dedicare tanti veri ricordi che al di là delle belle parole rimangono impressi nella memoria e riempiono il cuore. Tanti auguri, Bunisù. Big Bang Siamo noi Io e te Ho preso la chitarra Senza saper suonare Volevo dirtelo Adesso sta a sentire Non ti confondere Prima di andartene Devi sapere che Il più grande spettacolo dopo il Big Bang Il più grande spettacolo dopo il Big Bang Il più grande spettacolo dopo il Big Bang Siamo noi Ora lasciamo la linea alla pubblicità e al programma che segue è qui la festa. Grazie a tutti per l'attenzione e buon proseguimento. Grazie a tutti per l'attenzione Grazie a tutti per l'attenzione Mauro Purtroppo Anche per te Nonostante che sei ancora molto giovane Ma sono arrivato anche ai 50 anni Io e la mamma Facciamo tantissimi auguri E questi anni vengano pur raddoppiati E sarebbe una bella cosa Ciao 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 Buon compleanno Tanti auguri Buon compleanno Auguri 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 Mauraldo Mauro! Gruete! Mauro! Mauro! Auguri Mauro! Non siamo formentieri per questo augurio speciale per te con Pasco! Mauro! Grazia, intanto ci siamo pettinati bene, vieni che facciamo un video. Lo sai che a me non piace fare i video perché gli indiani dicono che ti ruba l'anno. Facciamo un video messaggio di auguri, così gli indiani ti lascia in pace. Facciamo gli auguri a una bella persona, una persona simpatica. Esuberante, piena di iniziative. Sì sì sì, davvero, una persona divertente, però sul lavoro è anche una persona seria, anzi molto apprezzata. So che è considerata molto affidabile, è veramente una brava persona. Ok, facciamolo allora, facciamo questi auguri. Allora tanti auguri, auguri di buon compleanno. Auguri, auguri, ma auguri a chi? Ma auguri, boh, chi lo sa, magari ci sarà prima o poi qualcuno che compie gli anni, no? Qualche nostro parente. Ah. Ma no, Mauro è per te, sei te la bella persona. Adesso, seriamente, ti facciamo tanti auguri davvero, che le cose ti vadano sempre bene, secondo le tue aspettative. Anche se poi però magari non tutte, perché per esempio la Juve non sta andando secondo le tue aspettative. Però è chiaro, noi pensiamo le cose importanti. Quindi tanti, tanti auguri di buon compleanno. Auguri, Mauro. Auguricimi. Al nostro genero preferito proprio. Auguroni. Cini. Cini. Non è più tempo di uscire a fare danni. Caro Maurino, hai cinquanta anni. Non è più tempo di fare il centro avanti. Caro Maurino, cinquanta sono tanti. Ma altre gioie arriveranno. Caro cognato, buon compleanno. Ciao Maurino. Ciao Maurino, auguri, buon compleanno, 50, 50, è un uomo di mezza età, sei un uomo di mezza età e devi mettere la testa a posto, noi qua al mare e te sempre a fatturare, fatturare per la fabbrichetta, ciao, buon compleanno, goditela. Tanti anni sono passate nel suo vecchio lì, guarda qua, vedi un po', sei un direttino, sono 50 tondi, tondi, è sempre un bambino, quindi noi facciamo già gli auguri al Maurin, il Maurin, è un furbino, il Maurin, è un furbino, facciamo tanti auguri al Maurin. I capelli hai lasciato, ma sei sempre clean, prendi il piatto, soffia un po' sulle candelini. C'è voluto un po' di tempo, ma eccola qui, l'alcantone ti aveva scritto e questo è il regalino, tanti anni sono passate nel suo vecchio lì, guarda qua, vedi un po', sei un direttino, è il Maurin. E il Maurin, è un furbino, è il Maurin, è un furbino, facciamo tanti auguri al Maurin. Sono 50 tondi, tondi, è sempre un bambino, quindi noi facciamo già gli auguri al Maurin. Ciao Mauro, questo video è per farti sapere che ho fatto un grosso trito, che è la mia specialità, però ho cambiato gli ingredienti, che sono infiniti auguri, baci e abbracci, il tutto condito con tanto affetto. Va bene Mauro, pur essendo lontani, ti facciamo tanti auguri e brindiamo ai tuoi 50 anni. Caro Mauro, tanti auguri, io ti conosco come il massimo esperto di vini e di stabilimenti termali, quindi io ci ho provato, ci ho provato a essere come te, ma sono solo una pallida imitazione del fascinoso uomo che ha conquistato il cuore della mia splendida cuginetta Silvia. Quindi ti posso solo fare tanti auguri e brindare alla tua salute. Capo. Ciao Mauro, ma ho saputo da poco che tra un po' compi 50 anni, sono rimasto senza parole. Io pensavo che ne compissi 25, tu 27 perché li porti un po' male i 25, invece sono 50. Cavolo, complimenti, tanti auguri, tantissimi auguri e tra 50 anni sarò ancora qua, a rifarteli. Ciao ciao! Auguri, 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 auguri! Ciao! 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 Io ho capito due cose. La prima è che non sono importanti gli anni che abbiamo dietro, ma quelli che abbiamo davanti. E la seconda è con chi li passiamo. E su questo voglio dire, sei a posto. Guardati intorno, guarda quanta bella gente c'è qua oggi. Quindi, scherzi a parte, ancora auguri e benvenuto nel Club dei 50. Fratello, tantissimi auguri di buon compleanno, solo 50, non sono neanche tanti, ma neanche pochi. Quindi, cerca di essere feliciore come me oggi, ti auguro buona vita e ti voglio bene un sacco. Ciao fratello! Via! Uno, due, tre, quattro, cinque! Tanti auguri, tanti auguri, Bonimba, dai due bomber, uno per una maniera e uno per l'altra. 50 e non per tutti, grande buoni sui. A proposito, aspetta che c'è un amico che ti vuole salutare. Vottorino, sempre in eccitazione. Grande, Bonimba, tanti auguri, ti vogliamo bene. Ciao, ti vogliamo bene. Buoni, tanti auguri per i tuoi 50 anni. Stasera è una serata speciale per noi, però ti ricordiamo col cuore, tanti, tanti auguri, veramente. Fratello, buon compleanno, buono sempre, sono 50 e io oggi sono felicione e anche tu oggi sei felicione. Guarda quanta gente c'è in corno a terra, guarda, guarda, buon compleanno. Ciao fratello, auguri, ci sono anche io che sto riprendendo, auguri, Bonimba. Ciao. Tutti su, tutti su, tutti su, tanti auguri, Boni su. Ciao Boni, auguri, sembra ieri che avevi le tutine e oggi 50 anni. Ciao, tanti auguri, Boni. Ciao. Ciao. Ciao, amico, tanti auguroni di cuore da parte mia, da parte dei bimbi. Teo, fai gli auguri. Dì ciao, tanti auguri. Giulia, fai gli auguri, amore. Dì ciao, Boni, tanti auguri e da parte anche... Ciao, auguri. Auguri, Boni. Oggi compi 18 anni e fai 32 anni di esperienza. Tanti auguri, eh. Ricordati di invitare anche i vigili del fuoco a tuo compleanno, perché le candeline sono tante. Auguri, Mauro, tanti auguri. Ciao Boni, noi ci stiamo già portando avanti e stiamo già brindando per i tuoi 50 anni. Auguri. Auguri, vecchio. Auguri, cominci auguri, Ciao Mauretto! Tanti auguri! Auguri! Indovina dove siamo? Tu vieni da Sardegna e noi siamo in Alto Adige. Non so se vedi dietro, in montagna, stiamo affaticando. Tanti auguri anche da Asia. Adesso te la faccio vedere. Guarda Asia che scappa. Ci sono le picci. Dove è Asia? Eccola, scappa, scappa. Quanti sono, vecchietto? Comunque è bellissimo, però non vale che noi veniamo qua e voi andate là. Un bacio! Tanti auguri! Ciao, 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 ciao! Traguardo importante amico mio! Tanti auguri di buon compleanno a te mister Lidl dalla Sardegna. Tanti auguri! Tanti auguri! Tanti auguri! Ciao, tanti auguri! Ciao, mauro! Questo è il tuo giorno speciale. In attesa di vederti di persona, ti facciamo tanti auguri per i tuoi 50 anni. un brindisi in buon onore se li porta bene i ragazzi non è vero tanti auguri un bacio a tagliari ciao auguri ciao ciao carissimi amici Silvia e Mauro spero che voi tutti siete bene Mauro buon cumpeano tanti auguri a te sveom ravegnati via happy birthday to you tu un buon menen un bacio e abbraccio da parte di Mika Urba e Daniel ciao a tutti cucù chi s'au chi c'è chi s'au meravigliau il Mauro ciao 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 questa prova di ingegneria aerospaziale navale spiaggiale ah quanto male fa questa sabbia hai un amico in me un grande amico in me tanti auguri a voi se la strada non è dritta ci sono due mila pericoli ciao buoni tanti auguri di buon compleanno sono 50 sono 50 e sono tutti buoni ciao c'è un grande amico in me c'è un grande amico in me di più di un amico in me hai un amico in me ciao Mauro ciao Mauro volevamo farti i nostri migliori auguri per i tuoi splendidi 50 anni e quale modo migliore per festeggiare se non brindando con due buoni bicchieri di prosecco ciao super buoni auguri sono anche miei e non c'è nulla che io non farei per te se siamo uniti scoprirai che c'è un vero amico in me ciao buoni auguri per i tuoi 50 anni mi raccomando festeggia al meglio ma cosa te lo dico a fare tanto lo sappiamo che sei un uomo di classe sicuramente farai una super festa un abbraccio e un bacione e spero di vederti presto ciao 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 auguri presto che non resisto italo disco scusa se insisto questa notte è quello che preferisco è un chiodo fisso un imprevisto per far l'amore ciao ciao mauri siamo qua a farti gli auguri buon compleanno c'è anche arturo che ti augura buon compleanno reddici dalla festa di ieri che ha compiuto 8 anni il mister 40 il mister 40 ciao mauri ti abbracciamo forte speriamo di vederci presto e buon cinquantesimo e sono 50 ciao mauro auguroni ciao mauro ormai i 50 sono i 35 di qualche anno fa quindi forza e coraggio sei solo a metà del percorso ti auguriamo di continuare ad esplorare il mondo con la curiosità di sempre di continuare questo splendido viaggio condividendo la tua felicità con le persone speciali che hai a fianco in primis la tua dolce metà che rende la tua vita unica e meravigliosa gli amici del lago io sarò più semplice auguri MB9 un bacio auguri Mauro ciao auguri Mauro tanti auguri tanti auguri un buon compleanno del tuo cinquantesimo compleanno che è un buon traguardo e non è da pochi tanta salute e tanti auguri cin cin tanti auguri cin cin ah la vita inizia 50 anni ah scusami è vero la vita inizia 50 anni facciamo ancora un cin cin allora cin cin mauro sono tutte cazzate tutte cazzate 50 anni c'è il declino ti alzi la mattina quei dolor ogni mattina è un'ora diverso esatto diciamo e tutte vale Mauro tutte tutte cazzate esatto comunque tanti auguri tanti auguri lo stesso buon compleanno cin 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 ciao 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 happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday Happy birthday Don't stop me now Don't stop me Cos I'm having a good time, having a good time I'm a superstar, leaping through the sky Like a tiger defying the laws of gravity I'm a racing car, passing by Like Lady Godiva I'm gonna go, go, go There's no stopping me I'm burning through the sky 200 degrees That's why they call me Mr. Fahrenheit I'm shopping at the speed of light I wanna make a supersonic man out of you Don't stop me now I'm having such a good time I'm having a ball Don't stop me now If you wanna have a good time Just give me a call Don't stop me now Cos I'm having a good time Don't stop me now I'm having a good time I don't wanna stop at all It's time to ride the ship On my way to Mars On the collision Don't stop me now I'm having a high love Once I see anhanded I'm having a good time Please go